dell'Ottocento, il simbolo del nuovo modo di intendere la città e del suo sviluppo è la nuova via Pietromita, che i torinesi chiameranno per lunghi anni la diagonale proprio perché il suo andamento obliquo ruppe quello che era il reticolo perfetto del quadrilatero romano. Sono poi da ricordare, perché importanti per lo sviluppo di Torino, le quattro esposizioni di fine dell'Ottocento e primi Novecento, con un imponente impegno per la città. Nel 1884 la prima esposizione generale italiana, con le attrattive turistiche del Corno medievale e della dentiera dei Superbi. Nel 1898 l'esposizione generale con la mostra di arte sacra e con la fontana monumentale disegnata da Carlo Ceppi, ancora visibile al Valentino. Nel 1902 l'esposizione internazionale d'arte decorativa che ha lanciato la stagione dello stile Liberty a Torino. Poi nel 1911 la grande esposizione internazionale dell'industria del lavoro nel cinquantenario dell'Unità d'Italia. Ecco, poi arrivò la Grande Guerra a spazzare via le speranze, le illusioni, l'abito. Il resto è storia, i gravi disastri sociali, morali, portarono poi l'avvento del fascismo. Negli anni 30 del Novecento, contro una grave depressione per il cronico monto mondiale del 1929, sono i grandi lavori pubblici che cambiano notevolmente la fisionomia del centro storico. Basti pensare alla costruzione della nuova via Roma. Ecco alcune immagini, questa è la vecchia via Roma com'era, ecco vista dall'alto. Questi sono i lavori di sbancamento fatti soltanto con pala, picconi e carretti, nient'altro, proprio per utilizzare molta manodopera che allora era praticamente alla fame. Poi questi sono i nuovi, questa è la parte settecentesca che va da Piazza Castello a Piazza San Carlo e questa è la parte di Piazza San Carlo a Piazza Carlo. Dal secondo conflitto mondiale il tessuto urbano uscì profondamente segnato. Circa il 40% dei vari abitativi risultò completamente distrutto o seriamente danneggiato. Nel primo dopoguerra sono gli anni di alcuni significativi esempi architettonici, come la Galleria d'Arte Moderna, poi l'esposizione, il Museo dell'Auto, il Politecnico con la Facoltà di Ingegneria, il Palazzo Nuovo dell'Università con le facoltà umanistiche e poi le grandiose opere di Italia 61 in occasione dei festeggiamenti per il centenario dell'Unità d'Italia. Nel decennio 1960-70 il fenomeno dell'immigrazione dal sud Italia determinò una serie di drammatici problemi, dall'abitazione ai servizi, a cui la città era impreparata. Nel giro di un decennio Torino si trovò ad essere la terza città italiana meridionale dopo Napoli e Palermo e l'arrivo disordinato e incontrollato di nuovi residenti causò a lungo conflitti di mentalità e cultura che la città ha superato nei decenni successivi solo con grande difficoltà. È proprio in questo periodo che iniziano i grandi interventi di edilizia popolare rivolti agli ambiti periferici della città. Ne sono un esempio il quartiere Falchera, le Vallette, Lucento, Mirafiori. Dagli anni Ottanta, superata l'emergenza e migrazione, Torino ha attraversato un altro mutamento epocale. Da città della Fiera ad un modello di abitabilità diverso, con un carattere del tutto inedito che ancora oggi non è facile definire e del cui processo non può ancora dirsi concluso. Tutto ebbe inizio con la riqualificazione delle aree storiche della città,
ad iniziare dalla pedonalizzazione di via Garibaldi, dalla piazzetta Reale, via via vengono poi riqualificate, pedonalizzate numerose strade, piazze, eccetera, fino ad arrivare a Piazza San Carlo, finalmente liberate dalle auto, e poi a Piazza Vittorio, finalmente liberate dalle auto. In anni più recenti abbiamo ancora avuto via La Grange, come sapete, via Carlo Umberto, Piazza Carlino e altri ancora più periferici. Questi mutamenti sono avvenuti contemporaneamente all'evoluzione della società che ha contribuito e sollecitato e reso possibile questa trasformazione. Adesso passiamo alla seconda parte, chiamando in causa Roberto. Abbiamo infatti pensato di non discettare sui grandi studi sociologici, ma di mettere in evidenza solo alcuni passaggi sociali che sono stati sottolineati da Canzone dei Cantastorie del Mezzo. Ed iniziamo subito proprio presentando questi cantastorie con la canzone che può essere considerata il loro inno, Sono adulto. Sì, già tutti lo sanno che sono un artista, con la mano in mano fra un pianista, conosco tutti i ricordi d'artus e cerco di fare una vina solanda ius. Alle la vita cambia a me e mi la faccio la nuit e il dì, ma c'è mai povero e a ius di un. Alle la vita Thank you.
pure gli agenti, anche gli con gli estenti. Un tassistino portò una frittata e fa con la bel fiaschetta. Ma a desnine tagliati a questo carro, perché l'han fai tutti, cavaliere. E monta su di lei, traslava di quella che porta su, leggero, leggero. Monta, monta su, ninette innamorata, sta funicolare, se darà sciaia, andiamo giù, tanto là, andiamo giù, da cuccia. A superga, tema di sbarca, mangiamo il fregando, e come una cimba. E la danza al piazzale, dal belvedere, potrasto che la punta dal Monfis, e mentre ti dà giù qualche cielo, e mi dà subito al paradis. E monta, monta su, di mette l'ambra, sta funicolare, se te lasciai, e non aggiunta il trai, non aggiunta da cuccia. Erano locali riservati per lo più ad un centro medio alto che ospitavano esibizioni di danza, magia, comizia, intervallati da comici, attori e cantanti. Il clou delle esibizioni erano le chantose che entravano in scena nei loro abiti soffici piumati circondati da una scia di profumo e intonavano canzoncine maliziose eseguite con mossetti e accheggiamenti che mandavano in visibilio l'ingenuo pubblico. Nasce in questi ambienti la canzone popolare a doppio senso come quella che ascoltiamo adesso, la bicicletta. Della Fiat nasce a Torino per il polo automobilistico italiano.
di questo polo facevano già parte operante la Fratelli Ceirano, con la ditta Bender e Martinini, un po' per cui del quadricicli perfetta. A questi pionieri e alla Fiat si aggiunsero via via altre importanti entità e nel 1906 a Torino si potevano contare anche le seguenti case automobilistiche di un certo rilievo: la Lancia, la Rapid, la Scat, la Taurigna, la Krieger, la Padus, la Taurus, la Diatto Clemen, la Spa, la Lux, la Italy e la Temperino e la Chirichina. Le cantastorie puntualmente sottolineano questi cambiamenti con canzoni dai titoli significativi: Turin Cabugia, Al Mondo di Fantasia, Al Chauffeur del Pino del Planetario, eccetera. Era forse il modo del popolino per esorcizzare i grandi momenti di trasformazione del loro modo di vivere e le scommesse che la città stava facendo sul futuro. Turin Cavorata d'automobile. O primo tra la sasti la neva che piazza castello fanno un viaggio in automobile l'antrella bilestia in gelo dal romano al circo di mobile vacanze lo sviet dalle zuma sul treno automobile Turin Cavorata. Pinotta, sesto pronta, punta monta di agenza, che hanno tolto la pazienza, largo largo per il subietto, se si per la Torina, come il mio come cure, che verrà da paio d'ore, da Torino a Cavorella. Ma che Nazaro, che cagno, che Lancia, subito a chauffeur, quale cupa stasera per mancia ti impronte il cœur, ma perché tu mangi una fuglia una carra Turin alle namen tu canta manuda trove sa Pechin o che macchina scura la vittura sancai gli accappie sempre ormai l'ampiesto che è in diretta ma te la magia che sta corsa per mia borsa nel ravaggi. C'è spianeta a costa viaggi, la Turina a Cavorette, c'è spianeta a costa viaggi, la Turina a Cavorette. Tra il 20 e il 27 aprile del 1906 arrivò a Torino il Wild West Show, ovvero il grande circo americano degli automobili. Era giunto a Torino con una serie di treni speciali ed una grande fama, ed era per quei tempi un avvenimento di grande impatto. E ovviamente il cantastorie non si lasciò scappare l'occasione di imbastire una bella storia. Buffalo B. Era il 27 d'avril, mia rosina mi supplicava, parmi almeno Buffalo Bill, per le vetrasche sarai brava, sarà in questa occasione, perché chi è domani va via, di Tonin che c'è stan buon, né come ne sto cortesia. E mi che da figliol, e era fasol, e la il pavoduglie, dillo, e piaita noi franc, bello, prove bianc, e il fai niente d'aut, che arfilello, e per il perserti, su mandame vesti, e chi la mortar fantasia, dopo fallo bil, e mi tu tranquillo, ma fe parti. Alla sera torno a ca, per godere un po' con mazzina, trovo l'uso me san baiano, e in è mia gugnina, ma da portie andi tranquillo. Torno sin, all'indaita via, e un letto al Buffalo Bill, e era in sua compagnia. Mi sentendo lì, e per le cavi, a
al sangue, rendame alla testa. Su andai per la strada, guardo un sai da là, se la trovo per i figli la festa. E poi faccio che le piore il caffè, lei venda quasi ogni osteria. Alla sera si prendo sin trunem, e trovo partia. Rivoca alle pinto in bot, ma guarda in la guardaroba, mio gin ha un fagot, ma la porta via la sua roba, ma sa che a me era un bietin, era rosa che scriveva, scusami, scusami, cartonin, mi era decisa tante via. Hey!
non manca che ria, a mai più a piantare il picchet sulle rampe di Cavuret. La canzone che presentiamo adesso ricorda il periodo di Italia 61, quando in occasione del centenario dell'Unità d'Italia si fece la grande esposizione. Chi non ricorda gli autobus a due piani che partendo da Piazza Castello portavano all'ingresso dell'esposizione in corso Unità d'Italia? Con un'umoria, con una ironia tutta fiolistica, e appunto su questo filus al piano nobile che nasce una singolare storia d'amore. Filus. È tutta colpa del filus, caso in 61, col colpiamo nobile, poche punta mai, dirò la sera di maggio. Ai che mi prendo coraggio e il viso fa caldo anche chi la garganta che io fa mi fa un sorriso ben chic purché se fa caldo si sciopa prego le offro uno stick adesso c'ando il gelato guarda è un fan così è collocato, la macchina non ce l'ha, ma signorina scherziamo, ma si capisce, ce l'ho. E allora andiamo per Frole fino a San Mo. Capisa un po' chi è, monsignor commissario, cosa lui ha mai fatto? Salto sulla prima vettura, smentiasse a zere adesso su un simple corsia con tanta di acqua e giù illesa lei è andata via creandole brutta sermon lo so che sono colpevole ma mi son ladra d'amour volevo andare per le frocole e la ritracca il fiume. La prossima canzone riflette il clima delle lotte operaie degli anni dal 68 in avanti. La protesta di un operaio che si ribella alla nuova civiltà delle macchine e che purtroppo ne subisce le conseguenze. L'ambisa voluta. Con la testa sul cuscino mi dormia così quando su un nome a disvini poi a faus e in de voce che vita del ram calmigiam mi faccio forza il dovere mi chiama l'aula faccia l'aula craccia a fiuntoni caletti una bacia dal barchino mi stronda mangi ciamo la bici vado a rischi la decana hai una mano compra la bici poi me la dici decana vita sana te guardi un viso lungo a ognuno con i signori di perdi divento fuori bella gruba e il torcicone prendi il bullone fai attenzione mantieni il ritmo di avversione ma chi ne frega farne una piega tanti fai soldi nel padrone della bottega e invece mi con la poca
ora cantam, andre profonde, e le mai andam, yalla, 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 yalla. E padron, e non ho carbù, cada mangia è morto, sono tra i malavi, visita i patanù. Ma sai nemmeno come mai son restato senza travai. C'è un fannullone, c'è un lazzarone, c'è un ribelle a un fisabullone, ma è una infila che fanno la fila, son grande e grosso che smio un gorilla. Da un piano in altro al mio posto che lì lo poco a me e a lui scanche più. Il padrone, chi fa vedere il padrone più alla decorazione, messi mi, adesso, con la testa sul cuscin, dormo tutta la mattina, quando è ora da mangiare, brigata Cirio, al cotolento lo avvie, lialla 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 lialla. Che ascoltiamo adesso, cambiata da un'ironia pungente, si ricorda gli anni della grande immigrazione dal Sud Italia. Il testo, con un traslato metaforico, senza mai fare accenno ai meridionali, ricorda da cantastorie torinese questo periodo della nostra storia cittadina. Marziano. La fame la tacere, ripeti, voca terra smia musel, ripeti, un passero di calas, pas, ripeti, ho le marziano, ho il bas, ripeti, e qua terra mia na più, ripeti, e ho discombinazione, ripeti, e distributore a Saturno, proprio che voglio fare il turno. Per favore, più tanti grintano cuore. Col marziano riva si manchia, da Turin al Pinente snevia, e da invece a Turlesne su Marte, al sei grave piola, a giugne carte, a vende la stralavia al balon, tanta sac e scredendi buon uomo. Orientasse anche un pe l'amicizia dicendo la galassia angiura mai pi. Sent marziania son arrivato, ma che terra son restato, bimbi, tutti quanti si manchia, bimbi, travagliando chi ha la fiat, bimbi, chi ha la lancia, Giosimas, bimbi, mentre gli altri vanno a spas, bimbi, bimbi, perché ha viso che rusche e la cosa va nel fede. Noi veniamo dallo spazio e ruscare là è un vizio. Col marziano arriva in banchia a impiantarsi con sua famiglia, e siccome ha il piazza e bimbi, sua fonda contenta la già udrescita, a sua vigna a mandar a ciamè, sua madre, suo padre, suo sé, sua nonna, suo fioso, suo cusin, e marziano a stambin a Turin. Serata, buona lettura per chi ha la curiosità di acquistare il libro. Grazie a tutti.
se ci può anche raccontare una storia dolorosa. Una storia dolorosa? Non so se c'è della storia dolorosa, della schienata amorosa, una campagna senza salvare che sfruttava il mio rame. La fiera mi la fiore, mi la verte faceva il risco, invece che io, a partire il tacco. E allora, son campame tre volte un po', salto in giù dal conservo, ma io sempre in lavativo, canti la fuori certo io, quanti mi leva il prisoma, salvarmi tre un scout, guarda in posti la sabone, la son fase la buona signora. Marciamo e tu paracchi, la fronte è screzzali e tabacchi, e così in tutta banchia per andare la gente a via, anche mi fa sulla mente, e tu mangiamo, a San Salvare chi la fa straordinari. Son tornato a campe, mia moglie, perché era fuori di ferie, ma stavolta in era un fiume, che ha buscato con Grisel. Per stavolta roba da ciocca, io ne ho da quattro al po', e così che scalzo i rock, fino ai miei corno su mandare da poco. E devo dirlo, no, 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 aspetta un bello, grinta un po', e io sempre l'ordino, anche la fuori sarò io. Devo dirlo, no, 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 strana mai rendrita un po', e io sempre la più cantiera fora, e certo io. Che sta con veloce, che le accuse, sia figlia che mi vede sapere il nennè, che il giuioso al cielo giunto le troverbe più antiche, straso che la disputa, alle una festa della vic, sta vivendo l'avventura della stata di Giacomo, che dal mondo più poca scura, nel padron a tutto il mondo. Questi versi sono un certo Ignazio Isler, padre Ignazio Isler, l'Isler ha scritto tantissime canzoni che poi sono state cantate in sé. Isler era dal Sezzano, la canzone che forse in tedesco aveva una versione naturalmente adeguata, fatta su un testo di Isler, la sera proprio sempre. Oh,
per stegni, lontano ne vuole spazio, lontano ne vuole spazio, alla dura spirazio, all'entra sempre stegni, lontano ne vuole spazio, su un gol parli Thank you.